Siamo saliti a bordo della Subaru Levorg, la grintosa station wagon della casa delle Pleiadi. E lei la protagonista di questa settimana della nostra prova su strada. Quando dobbiamo andare ad acquistare un'auto è sempre più difficile conciliare le proprie esigenze personali, magari se si ha una famiglia, con le proprie passioni, soprattutto se ci piacciono le macchine sportive. In questo caso ci viene in soccorso la protagonista della prova su strada della settimana, la nuova Subaru Levorg. Subaru Levorg 1.6 DT Sport Unlimited può essere appunto un giusto compromesso, grazie alla sua linea molto molto squadrata, con questi tagli per le nervature del cofano e laterale molto molto scolpita, ma soprattutto per la grandissima presa d'aria sul cofano. Quindi un look davvero sportivo, ma una conformazione e una lunghezza della station wagon. Infatti misura 4,7 metri in lunghezza, 1,78 in larghezza e 1,46 in altezza. Andiamo a provarla. Siamo a bordo della Subaru Levorg e si capisce subito che questa 1.6 DT Sport Unlimited è il topo di gamma. Perché? Perché abbiamo tantissima pelle per il rivestimento del volante, del cambio e della seduta. Molto contenitiva e sportiva. Sportiva perché ha anche queste cuciture a contrasto blu per tutta la selleria, il volante è sempre il cambio. La seduta è molto comoda, come dicevo prima, ed è regolabile sia in altezza che in profondità, tutto elettronicamente. Regolazioni sempre per il piantone e per l'altezza, anche per il volante. Volante che ha i paddle per cambiare le marce in modo manuale. Questo cambio CVT automatico a variazione continua non ha quell'effetto scooter che molti CVT hanno. E quindi è molto piacevole perché la coppia viene erogata veramente subito. Motore che spinge subito forte dai 1.800 giri al minuto. e trazione integrale Active Torque Split che in configurazione standard ripartisce la coppia 60-40 ma riesce addirittura a ripartire la potenza del motore fino a 100% su un unico asse. La trazione integrale e la configurazione da wagon però inficiano un pochino sui consumi. Infatti con la Subaru Levo da 1.6 170 CV benzina siamo riusciti a fare poco più di 15 km al litro. però le prestazioni rimangono sempre molto buone. Infine possiamo definire la Subaru Levo una sport wagon ovvero linee molto aggressive soprattutto grazie alla presa d'aria all'anteriore ma linee da wagon ovvero tanto spazio a bordo per tutti e cinque passeggeri tanto tanto spazio anche nel vano portabagagli. Pensate 522 litri ma tramite un pratico pulsante dentro il vano si riesce ad abbattere tutto il divano posteriore e si arriva fino a 1.446 litri. In questo allestimento che rappresenta il top di gamma la Subaru Levo costa 34.990 euro.